Sì, tutto a sinistra, eh? Sinistra, tutto a sinistra, eh? Sì, tutto a sinistra, tutto a sinistra, eh? Sì, tutto a sinistra, eh? eh non lo dovevi fa quello parte blu è troppo alto quello un po' di pedalate se le devi dare wow fino è la prima parte della nera questa e aspetta eh un proprio qua non è fatto niente vai ma ci va vittori ok Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Oh, parte blu, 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 blu. Capito? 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 Io non freno. Bella! Manco serve pedalato, dai. Bella, bella, bella. Bella, bella questa! Non l'hai presa troppo? Non devi andare forte lì. Devi andare piano. Equilibrio! E se io ti chiedevo via da su allora. E prendo che prendo! Non serve. Lo facevamo in picci. Lo facevamo in picci. Lo facevamo in picci. Lo facevamo in picci. E se sta in calamari? No, no. No, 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 no.